È una legge molto semplice, fatta di alcuni articoli che però vanno a fotografare e a chiedere al territorio di partecipare alle celebrazioni dei 150 anni dell'Unità d'Italia, per dire una cosa fondamentale, che su queste iniziative non ci deve essere solo la politica ma anche il territorio, le associazioni, le fondazioni bancarie, tutti quelli che in qualche modo vogliono ricordare e fare queste celebrazioni. Il messaggio è: non facciamo un progetto di legge per spaccare, ma facciamo un progetto di legge per unire e ricordare i nostri cittadini, ma per unire anche le forze politiche, e su questo noi vorremmo che il PD in sede di commissione unisse anche il proprio progetto di legge per fare un progetto di legge unico con un Presidente del Consiglio che va super d'accordo con il Presidente della Giunta regionale, che assieme fanno i registri di queste belle celebrazioni che noi dovremo fare nel 2011. Riteniamo fondamentale non solamente per chi ha qualche capello bianco, ma soprattutto per chi ha una diciamo immediato fase di apprendimento dal punto di vista didattico, cioè a scuola, che si sappia, si conosca cosa è costata all'Italia la sua, diciamo, unificazione, e soprattutto quello che la terra veneta, il popolo veneto ha dato, ha contribuito perché questo avvenga. Ecco perché noi riteniamo che oltre al percorso nazionale sia fondamentale e doveroso anche un progetto di legge che abbia esclusivamente la genesi e poi dopo anche la ricaduta dal punto di vista veneto. È fuori dubbio che la stragrande maggioranza degli italiani e trattino veneti sposi in pieno questo nostro percorso. Ma innanzitutto una condivisione con l'ufficio scolastico regionale, perché è dalla scuola che dovranno partire gli approfondimenti, ma le gite scolastiche che noi chiederemo vengano fatte sui luoghi dell'Unità d'Italia, e noi in Veneto ne abbiamo moltissimi. L'Italia nasce dal Veneto, ai nostri ragazzi va insegnato questo, solo così riusciranno ad amarla fino in fondo, a difenderla e ad essere orgogliosi di una storia patria che parte dal Veneto.